Amici carissimi della Genova Cariloms, in questa bella giornata del 2011 mi trovo sul campanile della chiesa parrucchiale di Lirio, provincia di Pavia, diocesi di Tortona. Mi trovo qui casualmente facendo del turismo enogastronomico e mi sono trovato a salire su questa modesta torre campanaria dotata di tre piccole campane rese automatiche dalla fabbrica Roberto Trebino di Uscio, che mi vanto di essere dipendente. La prima e la terza campana sono state fabbricate da Michele Comerio, mentre la campana mezzana è stata fabbricata dalla fonderia... scusate ma ho sempre questa tosse, devo smetterla di prendere freddo, mi viene sempre la tosse. Comunque vi faccio sentire casualmente il suono di questa modesta campana, faccio sentire il suono della campana più grande, sento proprio delle armoniche completamente diverse ma non è la mia specialità, non sono un esperto di campana e la campana piccolina. Che dire, mandiamo un caro saluto a tutti gli amici della Genova Carilo, in particolar modo al Vicepresidente, al Cassiere, al Segretario, a Marco Barra, Giorgio Campi, Simone Tettori e non dimentichiamoci poi i memè dalla Svizzera, Giacomo Carilo, gli amici della Sicilia, in particolar modo Gaspare Di Salvo, tutti gli amici del Pavese. Non dimentichiamo i due soci, Bigio Padre e Bigio Figlio, che abitano molto vicino qua. Vi faccio vedere la meravigliosa vista dell'oltre Popavese, ci troviamo alle spalle di Casteggio dove si trova un concerto nella chiesa di San Pietro di cinque campane in do maggiore, reso automatico dalle apparecchiature della ditta Trebino. Mando un caro saluto a mia mamma che è in vacanza, a mia moglie che è in vacanza, a mio figlio che è dietro la macchina da Cinepresa e non voglio dimenticare Davide ed Enrico, i miei grandi amici, ma cosa dico amici? Sono più che amici. Da Lirio, provincia di Pavia, Michele Mantero, presidente della Genova Carilo, vi saluta e vi informa che la gita sociale del 2011 avverrà a Berlino, capitale della Germania, dove visiteremo degli importanti carillon di campane. Arrivederci.